Qua si bagna la pista, non come di là. Sta andando a fare il coso che fa la rana. Va! Guarda salta! Vado una parte. Vado un po' di là, che non Gira, cazzo. Dammela qua, dammela qua. Troppo comoda. Occhio. Ah, non gira. Non va? Ah. Non gira più. Chi c'è appoggio? Ma che ne so, io che sono l'ultimo non ne so fare. Fabio, sei il primo, stai bene. Bene, va. Dietro! Guarda come sono corretto, ti faccio anche passare, ragazzi. Non sono disonesto io. Sono cattivo. Bravo, Fabio, sei sportivo. Guarda che caduta. Aia! Infatti ci sei rimasti in tre, ma adesso vado a fare no, 4. 4? Ah, come si dice? Dai una, si vedono molto in faccia.
tua Taiun questi. Qui si vede una morte in faccia, Sergio. Hai visto? Qui si vede chi c'è il pelo sullo stomaco, chi Vero. no. Urla, Madonna. Minchia. Fai passare Peter. Bandierina, bandierina! Grande Peter. Arriva Pietro. Ma va, ma che cazzo fai passare? Sbaglia dopo, tanto c'è due schifo. Sei primo, eh? Primo, eh? È tuo fratello, eh? No, non credo, eh. Emilio ha fatto qualche zigzag, eh? Perché io no. Dai che lo prendi! L'ho fatto come te stamattina. Se no faccio il salto, io ho sbucato la macchina. E sono rimasto là con la macchina spostata. Ma che mezz'ora? Ma... Ecco! Quanto manca? 2 minuti. 2 minuti. Sì, 10 minuti, 10 minuti. Giusto, 10 minuti, eh. 10 minuti. La batteria durerà 12-13, eh. Oh, Gianni, guarda come mettono il brellone. Guarda che come. Bravo. Volevi fare il Taiun, porco Dio, se guarda la busa. Porco Dio. Guarda il canale. Possiamo fare il taglio che sono ricordato più che il canale. Figa sono da me. Ormai sono andato fuori, volevo tagliare e stare lì in giro. E poi mi sono ricordato dopo che c'era il canale. Il canale è suo. Che schifo! Ho tagliato un quarto di... Niente ragazzi!